oh sì il selvatico uomo pasta emerge dal suo abitato e dallo stato brado è debole disgustoso ehi patetico piantala poiché acquisisce le sue vere energie fissando la grande butterata e sanguinolenta luna o dimmi son la voi sta pomarola no no aiuto no mi sento mi sento potente quanto è buona si bastatura sforumation potere potere illimitato